Sicura che era partita perché dice recording. No, non era partito. Allora, Gloria Migoni, October Challenge, UAD 1A, 1B. Perfetto. Questo è il RAW. Poi dopo vediamo che sta su 0. Perché mi sa che quando sei girato sei riportato. Bilanciere. Solleva un po' da qua il bilanciere in maniera tale di farmi vedere il rosa. Ok. E questa qua è la sbarra. Sali. In fila. Ok, ci sei? 5, 4, 3, 2, 1, dai. Brava, Glo. Bravissima. Continua a menare, eh. Ok. Vai. Brava. Brava, Glo. Mena fino alla fine, eh. Poi dopo ti faccio pure bere un goccetto d'acqua, su. Forte, forte. Forte, forte, forte. Gamba, gamba. Due tirate.
Tira, ok. Un respiro e parti. Vai Glo, i primi, su. Vai, 4,20 adesso, dai che hai fatto un super tempo. Ok, 4,28. Vai, inizia. Uno, 2, 3, 4, 5 e 6. Ok. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Bene col piede a terra, 6. Bravissima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai, subito giù. 1, 2, 3, 4, 5, riattiva, 6, su, 7, 8, ok. Vai, sali. Poi ti do un recupero prima dei burpee se voglio che li fai più veloci. 7 minuti adesso, su. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aspetta. 4, 3, 2, 1. Vai, parti dall'alto. 1, veloce, rimbalza a terra, riparti. 2, veloce. 3, brava, su, subito giù. 4, 5, veloce. 6, veloce. 7, su, subito, Glo. 8, dai. 9, su. Ok, appendite subito, Glo. Subito. 30 secondi, su. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15 secondi, sbrigate.
Su, su, su. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo. Tanto tutte e due. Alza il bilanciere. Facciamolo rivedere per sicurezza. Ok. Rifacciamo vedere la sbarra per sicurezza. Vai Cla, fermalo. Ti sei presentato, hai fatto tutto?